E benvenuti in questo nuovo viaggio. Oggi siamo in Cina, precisamente a Chengdu, e qua ci stiamo preparando per quello che sarà un viaggio veramente spirituale ed epico. Infatti la nostra ultima destinazione è il Tibet. Domani passeremo ancora un giorno qua a Chengdu e dopo prenderemo il volo per andare a Lhasa, direttamente alla scoperta di questa terra mistica che saprà sicuramente regalarci dei momenti riflessivi e soprattutto grandi esperienze. Quindi rimanete con me anche in questo viaggio e vi porterò alla scoperta del Tibet fino al campo base dell'Everest. Qua diciamo che col piccante ci vanno un pochettino pesanti. Infatti siamo nella regione dello Sichuan, non famosa oltre che per il pepe anche per tanto piccante. Comunque proviamo appunto Molto buono. carne secca. Vuoi il peperoncino? No raga, ma è squisito. È buonissimo. No, prendiamocene un po'. Piccante? No, è buonissimo. Che cos'è? Non ne ho Che cos'è? idea. O è aglio o è bambù, è una roba piccantissima che ti rimane qua. Ottimo. Però a me non era dispiaciuto, però effettivamente si sa di aglio. Terribile! Aiuto! Dai, prendiamo queste cose, poverini, dobbiamo modificare di non sappiamo domani. Quelli là potrebbero essere interessanti da provare. Ovviamente il viaggio ancora non è iniziato, però che cosa fai? Quando vedi dei posti del genere non puoi non fermarti e iniziare ad assaggiare tutto quello che ti capita davanti, perché poi qua in Cina si mangia veramente bene. Quindi ravioli, tipici spiedini, insomma. Dai, buon inizio, bell'inizio in Cina, anzi, è buon inizio in Cina. Ma questi cosi? Buoni. Questi sono carini. Tutti buoni. Che li faccio anch'io? Madonna. Madonna se sono buoni. Grande Cina, buona Cina. Fredda un po'. Fa un macello. Sì, perché?
E iniziamo con il riscaldamento prima di arrivare in Tibet. Oggi passeremo tutta la giornata qua a Chengdu, ci siamo svegliati, abbiamo iniziato ad esplorare di giorno questa città. Questa mattina abbiamo preso la metro, veramente comoda, enorme, ci sono tantissime linee, bisogna un attimo prenderci la mano ma non è complicata. Adesso siamo arrivati in uno dei punti principali della città, siamo usciti dalla metro e c'è un impatto veramente incredibile perché ci sono questi palazzoni giganti, enormi. Questa città è molto più moderna di quello che uno può immaginare, hanno delle macchine incredibili, tutte elettriche, infatti per le strade c'è un silenzio mostruoso. Adesso niente, continuiamo questo giretto, vi faremo vedere un pochettino le parti più belle di questa città che secondo me vale assolutamente la pena di vedere, come stop prima del Tibet è azzeccatissima. Adesso stiamo girando per People's Park, uno dei parchi più grandi, anzi il parco più grande di Chengdu. E c'è una particolarità in questo parco, vedete alle mie spalle tutti questi fogli rosa, adesso vi faccio vedere meglio. Ecco, questi fogli sono delle persone che hanno appunto lasciato le loro generalità perché cercano un compagno, una moglie o uno sposo. Qua lasci ovviamente le tue indicazioni di chi sei, come sei fatto, insomma parli un po' di te e poi dopo cos'è che cerchi fondamentalmente. Un modo alternativo e analogico che va a sostituire un po' le app che abbiamo noi, però è molto simpatico, molto carino e come vedete ce ne sono tante. Hai trovato qualcosa di interessante che vale la pena? Cerca un uomo dal 90 al 96 più di 1,70 m. Dai, ci stiamo. Non beve e non fuma. Scazzato. Vabbè, dai, però c'hai i muscoli, dai, quindi va bene. Dai. Non dici. Ovviamente quelli rosa erano per le ragazze e poi ci sono quelli azzurri invece per i ragazzi, quindi anche qui c'è anche qualcuno che mette la foto proprio per essere un po' sicuro. Quindi cosa veramente simpatica. A me mi piace la maglietta così, io quando ero in Italia penso che sono con la maglietta così tutta la vita. Allora, continua lo street food qua a Chengdu. Ora abbiamo preso una roba che non so cosa sia, tipo pasta del raviolo fritta con dentro della roba, che è ostionante, fa un caldo bestiale, però è buono come al solito. Tutte le robe che stanno qua sono veramente buone. Buonissimo, croccantissimo, un po' speziato ma non piccante. Ottimo, niente, continuiamo allora lo street food. Penso che adesso andremo alla ricerca dei noodles, direi. Adesso assaggia anch'io. Niente, ormai è impossibile non fermarsi a fare street food. Adesso abbiamo provato queste pallettine qua che non si capiva se fossero dolci, salate, comunque sono dolci. Sembra tipo una sorta di pasta fritta. Sì, però è un pochino più colloso. Buono. Molto buono. Anche questo buono, niente. Continuiamo a mangiare praticamente. Buongiorno, oggi è iniziata di fatto la nostra avventura verso il Tibet. Allora, siamo andati adesso all'aeroporto di Chengdu per appunto prendere il volo diretto per Lhasa. Diamo un paio di informazioni su
come si fa ad entrare in Tibet? Allora, entrare in Tibet non è così semplice, nel senso che c'è bisogno per forza di un'agenzia locale che deve provvedere al visto e a tutti i documenti necessari per entrare. Sarete viste un pochettino come degli alieni, perché diciamo che penso che siamo gli unici, Gli unici europei. europei. In aeroporto non solo. Esattamente, e anche le persone stesse ti guardano strano perché dicono ma questi cosa ci fanno qua? Tant'è che ci hanno fatto fare una fila speciale dove ci hanno ricontrollato tutti i passaporti, ci hanno fatto di nuovo 7000 foto, insomma bisogna andarci preparati ed è un viaggio che va organizzato sicuramente per tempo e ripeto richiede un'agenzia locale perché sennò è praticamente impossibile entrare. Quindi adesso stiamo aspettando il nostro volo che è in ritardo di un'ora e poi un paio d'ore più o meno il volo da Chengdu a Lhasa e niente, da lì poi inizierà il nostro viaggio che ci vedrà immediatamente a circa 4000 metri d'altezza più o meno. Poi delle altitudini ne parliamo più avanti perché è una cosa da insomma considerare se si fa un viaggio in Tibet. A dopo, ciao! E siamo arrivati alla fine della prima parte del nostro viaggio in Tibet. Ho deciso di spezzare il video in più parti semplicemente perché le cose che abbiamo visto sono talmente tante e sceglierle è difficile. Per questo voglio portarvi con me passo passo in questa avventura incredibile. E lo farò in modo nudo e crudo, così come lo vedete, senza montaggi particolari o voice over che vi raccontano il senso della vita, ma voglio portarvi con me e farvi vivere le stesse emozioni che ho vissuto io. Quindi fatemi sapere se vi piace anche questa tipologia di versione di video e se non l'avete fatto mettete un bel like a questo video e magari un bel follow al canale in modo tale che non vi perderete le prossime puntate.